Il rapporto con la religione. Il porre di un Dio, prima abbiamo citato più volte la parola Dio. E nelle canzoni di Andrea c'è spessissimo questa parola Dio. Lui era ateo, no, neanche ateo, era sicuramente anticattolico, ma non si riconosceva in nessuna religione. Però era sicuramente affascinato dalla figura di Gesù. Lui stesso in un'intervista disse che Gesù è stato per lui l'ultimo, se non l'unico, vero rivoluzionario della storia. Ha scritto anche delle canzoni proprio su Gesù, si chiamava Gesù. E un album intero, di cui eseguiremo qualche canzone, ispirato ai Vangeli apocrifi, perché uno come lui non poteva starsene di quelle informazioni che poteva avere facilmente, ovvero dei Vangeli canonici, quelli riconosciuti dalla Chiesa. Lui, curioso com'era e divoratore di libri, andò a cercare addirittura i Vangeli apocrifi, i Vangeli che la Chiesa considera non veri, per quanto datati al Carbonio I secolo d.C., quindi attendibili, ma non riconosciuti dalla Chiesa. Lui si sbrana questi Vangeli, quelli di Giuda, di Tommaso e altri, e da lì tira fuori un'immagine di Gesù e della Madonna, soprattutto della Madonna, come donna, una ragazzina tirata fuori dal Tempio che perde un figlio e vede il suo figlio crocefisso e la descrive come donna, non come madre di Dio. Così come Gesù viene sempre descritto come uomo, figlio dell'uomo e non figlio di Dio. Fa questo album che si chiama La Buona Novella, un album che destò scalpore all'epoca, era un album blasfemo. Quindi la Rai lo censurò, invece Radio Vaticana lo trasmise integralmente. E io m'han detto dei preti che al seminario insegnano queste canzoni. Quindi mi sento di poterle fare liberamente anche davanti alla cattedrale. Di quest'album vi sogniamo 3 canzoni attaccate, non parlerò per 3 canzoni, vi riposate le orecchie. Il sogno di Maria, l'Ave Maria e il testamento di Tito. Nel grembo umido scuro del tempio, l'ombra era fredda, gonfia d'incenso. L'angelo scese, come ogni sera, ad insegnarmi una nuova preghiera. Poi d'improvviso mi sciolse le mani e le mie braccia divennero ali. Quando mi chiese, conosci l'estate? Io, per un giorno, per un momento, corsi a vedere il colore del vento. Volammo davvero sopra le case, oltre i cancelli, gli orti, le strade. Poi scivolammo tra valli fiorite, dove all'ulivo si abbraccia la vita. Scendemmo là dove il giorno si perde, a cercarsi da solo nascosto tra il verde. E lui parlò come quando si prega, ed alla fine di ogni preghiera contava una vertebra della mia schiena. Le ombre lunghe dei sacerdoti costrinsero il sogno in un cerchio di voci. Con le ali di prima pensai di scappare, ma il braccio era nudo e non seppe volare. Poi vidi l'angelo mutarsi in cometa e i volti severi divennero pietra. Le loro braccia profili di rami, nei gesti immobili di un'altra vita, foglie le mani, spine le dita. Voci di strada, rumori di gente mi rubarono il sogno per ridarmi al presente. Sbiadi d'immagine stinse il colore, ma l'eco lontana di brevi parole ripeteva ad un angelo la strana preghiera, dove forse era sogno, ma sonno non era. Lo chiameranno figlio di Dio, parole confuse nella mia mente, svanite in un sogno, ma impresse nel ventre.
e la parola ormai sfinita si sciolse in pianto, ma la paura dalle labbra si raccolse negli occhi, semichiusi nel gesto di una quiete apparente che si consuma nell'attesa di uno sguardo indulgente. E tu piano posasti le dita all'orlo della sua fronte. I vecchi quando accarezzano hanno il timore di fare troppo forte. E te ne vai, Maria, fra l'altra gente che si raccoglie intorno al tuo passare, siepe di sguardi che non fanno male nella stagione di essere madre. Sai che fra un'ora forse piangerai, poi la tua mano nasconderà un sorriso. Gioia e dolore hanno il confine incerto nella stagione che illumina il viso. Ave Maria, adesso che sei donna, ave alle donne come te, Maria. Femmina un giorno per un nuovo amore, povero o ricco, umile o messia. Femmine un giorno e poi madri per sempre, nella stagione che stagioni non sente. Altro Dio all'infuori di me. Spesso mi ha fatto pensare. Genti diverse venute dall'est, diceva che in fondo era uguale. Credevano un altro diverso da te. E no, non mi hanno fatto del male. Non nominare il nome di Dio, non nominarlo in vano.
con un coltello piantato nel fianco, grida la mia pena e il suo nome. Ma forse era stanco, forse troppo occupato, non ascolto il mio dolore. Ma forse era stanco, forse troppo lontano, davvero lo nominai invano. Onora al padre, onora la madre, onora anche il loro bastone. Bacia la mano che ruppe il tuo naso perché le chiedevi un boccone. Quando mio padre si fermò il cuore, non ho provato dolore. Quando mio padre si fermò il cuore, non ho provato dolore. Ricordati santificare le feste, è facile per noi ladroni. Entrare nei templi che rigurgitano salmi di schiavi e dei loro padroni, senza finire legati agli altari, sgozzati come animali, senza finire legati agli altari, sgozzati come animali. Il quinto dice non devi rubare, e forse io l'ho rispettato, vuotando in silenzio le tasche già gonfie di quelli che avevano rubato. Ma io senza legge rubai il nome mio, quegli altri nel nome di Dio. Ma io senza legge rubai il nome mio, quegli altri nel nome di Dio. Non commettere atti che non siano puri, cioè non disperdere il seme. Feconda una donna ogni volta che l'ami, così sì sarai uomo di fede. Poi la voglia svanisce e il figlio rimane, e tanti ne uccide la fame. Io forse ho confuso il piacere e l'amore, ma no, non ho creato dolore. Il settimo dice non ammazzare, se del cielo puoi essere degno. Guardatela oggi, questa legge di Dio, 3 volte inchiodata nel legno. Guardate la fine di quel Nazareno, e un ladro non muore di meno. Guardate la fine di quel Nazareno, e un ladro non muore di meno. Non dire falsa testimonianza, anzi aiutali a uccidere un uomo. Lo sanno a memoria il diritto divino e scordano sempre il perdono. Ho spergiurato su Dio e sul mio onore e non ne provo dolore. Ho spergiurato su Dio e sul mio onore e no, non ne provo dolore. Non desiderare la roba degli altri, non desiderarne la sposa. Ditelo a quelli, chiedetelo ai pochi, che hanno una donna e qualcosa. Nei letti degli altri già caldi d'amore, non ho provato dolore. L'invidia di ieri non è già finita, stasera vi invidio la vita. Ma adesso che viene la sera ed il buio,
toglie il dolore dagli occhi. E scivola il sole al di là delle dune. A violentare altre notti. Io nel vedere quest'uomo che muore, madre, io provo dolore, nella pietà che non c'è dal rancore. Madre, ho imparato l'amore. Grazie. Siamo a fine anni 60, ancora lunghissima. Ci avete tempo? Fine anni 60 arriva sul tavolo di Fabrizio De André non so se era un manoscritto, probabilmente un manoscritto di Fernanda Pivano. Erano le traduzioni che aveva fatto Fernanda dell'antologia di Edgar Lee Master,